Buongiorno amici della MotoGP, sempre da Misano abbiamo qui delle bellissime ragazze Red Bull che ci diranno la loro esperienza sul Gran Premio. Meraviglioso, non c'è niente da dire, bellissimo. Amiamo la MotoGP ma soprattutto Pecco Bagnaia. E secondo voi chi vogliamo vince? te. Chi vince la sprint a breve, alle 15? Oddio, no, la potrebbe vincere anche Marquez, ma io spero sempre Pecco. Dai, non si dice per scaramanzia. No, Beh, infatti. comunque vinca il migliore, giusto? Veramente. E poi noi abbiamo coniato un motto e adesso lo ripetiamo tutti insieme. Viva la MotoGP, lo sport più bello del mondo! Ciao a tutti! Ciao!